Dai, Dani! Dai, Dani! Dai, Dani! Dai! Non lasciamo passare! Dai sotto! Dai dentro, Dani! Guarda che è sotto la rete, là! Dai, Dani! Vai, Dani! Albitra, dai! Non c'è! Dani! Buono, Dani! Siamo! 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 Dai, Dani! Bravo! Bravo! E' che nome è angolo, butta la via! Siamo! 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 E' dentro! E' dentro! E' dentro! E' dentro! Oddio! E' dentro! E' dentro! E' dentro! Grazie a tutti! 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 Grazie a tutti!